Mini recensione richiesta dall'amico Andrea Campriani, che mi chiede di parlare dell'album del 1995 di Paul Weller, Stanley Road. Quindi mini recensione musicale. Non c'è altro da aspettarsi dal grandissimo Andrea Campriani, ottimo musicista e amico, che qui mi chiede appunto di parlare del terzo disco solista di Paul Weller dopo l'avventura punk mod dei Jam, dopo l'avventura quasi soul pop degli Style Council e via dicendo. E il nostro apre la sua avventura solista con Paul Weller, il suo primo disco, che è un po' poco centrato ancora, il soul, il pop e il funk si mescolano in maniera un po' bizzarra. Invece Wildwood mostra di essere probabilmente il suo disco migliore, un disco eccezionale, il suo secondo disco, il terzo disco Stanley Road è veramente bellissimo e va sulla scia del nostro. Paul Weller dimostra di essere un songwriter di altissima scuola, passa da ballate meravigliose come You Do Something To Me o Broken Stories a pezzi più tirati tipo la bellissima cover I Walk On A Glick The Splinters di Jean Creux, un pezzo meraviglioso pieno di un mood funky, fiati a rotta di collo. A tutto il disco è un miscuglio di questo rock particolare. Il nostro non dimentica assolutamente da dove viene, quindi l'eco punk esiste più che altro a volte nella composizione con pochi accordi, ma il suo è un mondo molto particolare, quello di Weller, un mondo fatto di rock, di pop, di funky, di hard rock, di anche addirittura di giri e Britpop. È un inventore e una penna molto più interessante di quella che viene raccontata spesso in giro, molto sottovalutata, specialmente questo Wildwood e Stanley Road sono dei dischi veramente eccellenti, così come gli ultimi, tra l'altro sono più belli gli ultimi di quelli poi di fine anni 90, diciamo i successivi di questi due. Anche i testi chiaramente di Weller sono notevoli e il suo soul nascosto appunto dal rock, da funky, da ballate pianistiche, da anche buchi sfrenati, pezzi anche tiratissimi, fanno di questo Stanley Road sicuramente un ottimo disco. Certo non un capolavoro, secondo me era più bello Wildwood, ma anche qui siamo di fronte comunque a un disco che ha un songwriting proprio a livello di testi, come ho detto, eccellente, e di musica che sì, magari qualche cadutina di tono, ma non c'è un pezzo brutto da dimenticare. Il classico disco che secondo me chiunque dovrebbe possedere, e Paul Weller è la classica penna, come ho detto, super sottovalutata, che invece in molti dovrebbero nominare quando si parla specialmente del pop, del Britpop, del soul, del post-punk, delle new wave, del punk e del mod revival. Quindi uno che ha girato tantissimi generi e che in questo Stanley Road si uniscono in tantissime canzoni diverse che raggiungono picchi altissimi e a volte rimangono nella media. Ciò ne rende appunto un disco veramente ottimo da avere, da ascoltare, riascoltare, e che lascia proprio il segno, perché Paul Weller, con la sua voce stanca, anche in un certo senso atona, sempre uguale, riesce a raccontarci un mondo, anche quello suo inglese che lo circonda, in maniera così incredibile, così semplice anche a livello compositivo, ma che poi arrangiamento e tutto il resto risulta veramente eccellente, anche perché ha dei musicisti incredibili, ospiti della Madonna, e quindi che dire di più. Discone, disco secondo me da avere, essendo un disco tra l'altro di metà anni 90, dimostrava come non ci fosse solo grunge, elettronico e tutto il resto, ma che ci fossero anche ancora, come Nick Cave e altri, seppur diversissimi, dei cantautori, diciamo alla Weller, cantautori rock che riuscivano a portare avanti ancora il loro discorso senza arenarsi in discorsi già fatti, perché ripeto, questo Stanley Road sì, è un disco che ricorda anche sonorità anni 60, 70, anche 50 addirittura, ma vive modernissimo nella sua epoca, e ad ascoltarlo adesso, vista la produzione scintillante, non pare passato più di un mese dalla sua grande uscita.